Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app. Ritrovato questa mattina, dopo 8 giorni di ricerche, il corpo del piccolo Nicolò, il bimbo di 2 anni morto nel nubifragio del 4 ottobre scorso a San Pietro Lametino. Il cadavere sepolto sotto una spessa coltre di detriti. Da 2 giorni non si hanno notizie di un 23enne di Filandari nel Vibonese. A lanciare l'allarme sono stati i familiari. L'auto del giovane è stata incendiata. Indagano i carabinieri. Partiranno fra qualche giorno, agli inizi della prossima settimana, i lavori del Parco Benessere a Cosenza. Bisognerà attendere novembre per il tratto rendese. Studenti in piazza anche in Calabria per dire no alla politica del governo sulla scuola. Cortei a Cosenza e Catanzaro. Restyling per la città. Taurianova, 15 le opere programmate per un investimento pari a 9 milioni di euro, l'annuncio del municipio. 2 colpi a sorpresa in Serie C per il Rende, alla vigilia della sfida con il Potenza. Negro e Galli puntelleranno attacco e difesa dei biancorossi. Il Catanzaro di scena a Pagani, mentre la Vibonese ospiterà la Cavese. La Regina in posticipo col Siracusa. Buonasera dalla redazione di Teleeuropa Network e ben ritrovati a questa nuova edizione in diretta del nostro telegiornale. In apertura lo avete sentito dai titoli, la cronaca con il ritrovamento questa mattina sepolto sotto una spessa coltre di detriti del corpicino del piccolo Nicolò, il bimbo di 2 anni morto nel nubifragio dello scorso 4 ottobre a San Pietro Lametino. Intanto domani a Gizzeria ci saranno i funerali sia della mamma che del fratellino, sono stati spostati da oggi a domani. Vediamo il nostro servizio. Il corpo di Nicolò era qui, sotto una spessa coltre di fango e detriti, in questa zona che più volte i soccorritori hanno battuto palmo a palmo in 8 giorni di ricerche ininterrotte. Poi questa mattina, poco dopo le 11, nel giorno del lutto cittadino proclamato per tutto il territorio lametino per i funerali della mamma di Nicolò, Stefania Signore, e del fratellino Christian, anche i resti del bambino sono stati trovati. Il corpicino era a circa 500 metri dall'auto che quel maledetto giovedì sera la mamma Stefania lasciò su questa strada a San Pietro Lametino durante il violento nubifragio. Quella sera la giovane mamma ha cercato di mettere in salvo i suoi bambini, ma l'acqua li ha travolti uccidendoli. I corpi di Stefania e di Christian sono stati trovati venerdì scorso nel letto di un torrente tra San Pietro a Maida e San Pietro Lametino. Più difficili invece le ricerche del bimbo di 2 anni a causa del fango e dei detriti, ma la macchina dei soccorsi non si è mai fermata. Ce l'abbiamo messa davvero tutta, con i vigili del fuoco, tutti i volontari di protezione civile, tutto il sistema di protezione civile e grazie anche ai colleghi, perché io faccio parte del CNR, i colleghi del CNR che sono venuti con georadar, con l'elettromagnetometro. Al ritrovamento del corpo del piccolo ha contribuito anche il georadar messo a disposizione dal CNR. È stato decisivo il lavoro di squadra, abbiamo lavorato sinergia. Ecco, abbiamo lavorato giorno e notte, da giorni, senza sosta, e abbiamo questo risultato che chiaramente non ci ripaga della perdita della vita di questo bambino, però quantomeno ci dà il conforto di averlo potuto restituire agli affetti dei suoi cari. Intanto, dopo il ritrovamento del corpo di Nicolò, i funerali sono stati posticipati a domani. I familiari delle 3 vittime del nubifragio dello scorso 4 ottobre, infatti, vogliono dare l'ultimo saluto ai propri cari nello stesso giorno, tutti e 3 insieme, l'uno accanto all'altro, come lo erano quel maledetto giovedì quando la furia dell'acqua li ha travolti. E nel servizio di Rosalba Baldino il dolore del padre di Nicolò, che era presente proprio nel momento del ritrovamento. L'uomo ha voluto ringraziare i soccorritori. La foto scattata nel momento in cui è stato ritrovato Niccolò, lui, il padre, le mani nei capelli, i soccorritori e il corpicino del figlio senza vita che la terra ha restituito dopo giorni di ricerche e notti insonni.
Pare che Angelo Fria, dopo la tragedia, dopo il nubifragio che si è portato via la sua famiglia, non abbia mai lasciato i soccorritori, seguendoli al fine di ritrovare anche il più piccolo dei figli per dargli degna sepoltura. Oggi ha voluto indossare la maglietta del Milan, la squadra del cuore di Christian, 7 anni, ritrovato senza vita insieme alla mamma. Al bambino l'aveva inviata Rino Gattuso, anche lui calabrese. Angelo, che schivo alle telecamere, ha trovato la forza per esternare il dolore e ringraziare gli angeli del fango che con lui hanno diviso angoscia e speranza, volontari, vigili del fuoco, protezione civile, il cui lavoro ininterrotto consentirà ad una giovane e sfortunata madre e ai suoi angeli di essere sepolti insieme e vicini. È un momento molto difficile per me, e solo io lo so, quello che c'è nel mio cuore qua dentro. Io so già creduto nella fede di Dio. E loro 3 sono già qua, non da prima, da quando è successo il fatto. Ora voglio solo ringraziare tutte le persone, i volontari che sono offerti per me, gli amici e dei dintorni, tutti quanti, e specialmente quelli che hanno trovato mio figlio, Nicolò, perché mi ha tolto un peso nel cuore grandissimo. Loro si chiamano Antonio Primo, che è lo scavatorista, e Domenico Trovato, la persona che avrà una medaglia. Dategliela a queste persone. C'è bisogno di lavorare con gente col cuore, che c'è nel cuore. Ed è giallo a Filandari nel Vibonese, dove sono da 2 giorni che non si hanno notizie di un 23enne. L'auto del giovane è stata incendiata, sono stati i familiari a darne l'allarme, indagano i carabinieri. Un nuovo giallo sta colmando di angoscia ed apprensione il territorio vibonese. Da 2 giorni non si hanno più notizie di Francesco Vangeli, 23 anni, di Filandari. È uscito da casa la sera del 10 ottobre per andare a cena non si sa con chi, e da allora di lui non se ne sa più nulla. Si sono completamente perse le tracce. Il telefono muto tutta la notte ha convinto i genitori a rivolgersi alle forze dell'ordine. In un primo momento si era pensato ad un allontanamento volontario, ipotesi che purtroppo si è propensi a scartare, perché i carabinieri, che subito si sono attivati nelle ricerche, hanno ritrovato l'auto del giovane distrutta da un incendio nei pressi dello svincolo autostradale di Mileto. L'Audi è stata posta sotto sequestro per essere sottoposta agli esami della scientifica. Mentre le indagini proseguono senza sosta per capire il motivo di una sparizione che sta lasciando attonita un'intera comunità. I carabinieri della compagnia di Vibo Valentia stanno cercando di fare luce sulle frequentazioni del ragazzo, che è descritto in paese come persona seria e senza grilli per la testa, impegnato nell'attività del padre che cura la vendita di ferramenta. Una famiglia per bene, confermano tutti in paese. Al momento la procura ha aperto un fascicolo per sparizione di persona, mentre i carabinieri continuano le ricerche. Attraverso le celle telefoniche si cerca di ricostruire gli spostamenti di Francesco Vangeli e si prova ad individuare la persona con cui il ragazzo avrebbe avuto appuntamento. Ad una settimana dall'ondata di maltempo che ha messo in ginocchio la Calabria, si comincia a fare la stima dei danni. Particolarmente colpito il territorio reggino. Una settimana dopo il tornado che ha devastato il quartiere Pellegrina alla periferia nord di Siderno, comincia a registrarsi qualche malcontento tra i residenti. Tutto parte dall'enorme quantità di detriti raccolta davanti alle abitazioni devastate dalla furia della tempesta e non ancora smaltita, ma anche dalla asserita assenza delle istituzioni. Intanto i detriti, sarebbe stata chiesta la rimozione, ma gli addetti pare non possano agire senza autorizzazione da parte di organi superiori. Sarà probabilmente tutto motivato dalla particolarità dei rifiuti che impone una raccolta differenziata degli stessi, ma resta il fatto che il materiale sistemato adesso davanti ad abitazioni semidistrutte sulle strade rappresenta un pericolo. Infatti, ove dovesse ripetersi, e naturalmente gli scongiuri si fanno, un evento simile a quello di 7 giorni fa, proprio quel materiale metterebbe ulteriormente a rischio l'incolumità di molte persone. Girando per le stradine del quartiere ancora tanta gente al lavoro per mettere in sicurezza vaste aree e costruzioni. È chiaramente uno stato di emergenza che permane e che ancora deve essere superato. I tempi, si sa, non possono essere brevi, ma alcune iniziali risposte servirebbero per ritrovare un po' di fiducia. E partiranno fra qualche giorno, agli inizi della prossima settimana, i lavori per il Parco del Benessere a Cosenza. Bisognerà attendere invece novembre per il tratto che riguarda la cittadina di Rende.
Il cantiere è pronto da un mese circa, ma i lavori, almeno apparentemente, non sono mai iniziati. È la lamentela più diffusa da parte dei cosentini che si sono visti sbarrare la strada su una delle due corsie del viale Parco Giacomo Mancini. Inevitabili disagi per gli automobilisti, le polemiche e le proteste di chi percorreva in due sensi di marcia l'arteria diventata in pochi anni una valvola di sfogo per il traffico cittadino e oggi impiega più tempo del solito per raggiungere varie zone della città. Effetti del cambiamento destinati ad affievolirsi con il tempo e con l'abitudine, ci è stato risposto nei giorni della chiusura della corsia dai vertici della Polizia Municipale, ma in questi giorni, probabilmente proprio a causa dello stand-by dei lavori, sui social abbondano i post con immagini di traffico a rilento corredate dai tempi di percorrenza. Dalla prossima settimana, perlomeno, con l'inizio dei lavori, la chiusura avrà un senso. Certo, fino a questo momento, non si è stati con le mani in mano, sono stati effettuati gli interventi prodromici all'esecuzione dei lavori per la creazione del Parco del Benessere, il frutto della trattativa tra Regione Calabria e Comune di Cosenza, fino a qualche tempo fa, su posizioni diametralmente opposte riguardo alla realizzazione dell'opera e, dal giugno 2017, con l'accordo di programma firmato insieme al Comune di Rende, sulla stessa linea, o meglio, sullo stesso binario. Non convergono sulle posizioni degli enti pubblici i comitati che hanno manifestato da subito la contrarietà allo smantellamento del Viale Parco. La protesta viene attuata con una certa frequenza. Nei prossimi giorni i componenti del no alla metro, sì al viale, saranno a Corso Mazzini per proseguire la raccolta di firme, in attesa che venga accolta la richiesta di incontro inoltrata nel mese scorso al prefetto Galeone. Il restyling per Taurianova, cantieri aperti in programma opere pubbliche per circa 9 milioni di euro che cambieranno, assicura l'amministrazione, il volto della città. L'amministrazione di Fabio Scionti in una conferenza stampa snocciola una serie di numeri e di cifre riguardanti i lavori pubblici svolti nel comune di Taurianova e in particolare di quanto ancora si dovrà fare. Sono circa 9 milioni di euro che la giunta Scionti ha ottenuto in 3 anni di attività mediante finanziamenti pubblici, malgrado il dichiarato dissesto finanziario dell'ente. Opere importanti per la comunità in fase di svolgimento, in itinere e tanti altri cantieri pronti a partire. 15 opere per un totale di 9 milioni di euro, quindi di opere in fase di progettazione e quindi alcune che sono state quasi mandate in gara, distribuiti non solo su un settore ma dallo sport alla cultura, all'urbanizzazione, all'idrico, al risparmio energetico. Da qui a 2 anni io spero di realizzarli la nostra amministrazione, come ha ben detto siamo al 3° anno, ne mancano altre 2, avere 15 opere che stanno partendo oggi significa che se ben seguiti e se tutto va bene, alla conclusione del nostro mandato saranno tutte realizzate. E studenti in piazza anche in Calabria per dire no alla politica del governo sulla scuola, cortei sia a Cosenza che a Catanzaro. Salvini, Di Maio, ma quale cambiamento? Il vostro programma si chiama sfruttamento. Studenti in piazza a Cosenza, la mobilitazione nazionale per rivendicare il diritto allo studio, cartelli e slogan contro le politiche sulla scuola pubblica del governo. Il ministro Fontana, neo ministro dell'istruzione, ha detto che la buona scuola è fantastica e che bisogna anzi potenziarla. Noi non ci stiamo, non vogliamo che gli studenti vadano a lavorare gratis per le aziende, vogliamo essere pagati, vogliamo avere diritti e tutele in alternanza scuola-lavoro e vogliamo una scuola che sia degna di questo nome, a partire dall'aspetto principalmente dell'edilizia scolastica. In centinaia anche a Catanzaro, dove i manifestanti hanno marciato sostenendo uno striscione con la scritta "No al governo della repressione", in piazza per il cambiamento. Ci sono le solite politiche che favoriscono una scuola per pochi, una scuola che privilegia chi può permettersi un certo livello anche a livello di istruzione. Tante scuole non ce l'hanno a norma e non solo nella nostra città ma su tutto il territorio nazionale. Appunto sarebbe meglio andare a concentrarsi sulle vere priorità della scuola e dell'istruzione italiana, dato che ci sono molti dati che attestano che le cose non vanno bene purtroppo da questo punto di vista nel nostro paese, e andare a spendere, investire tante risorse che potrebbero essere utili in altri campi a noi sembra sbagliato e siamo qui oggi per far sentire la nostra voce. Qualche disagio al traffico nelle città dove i cortei sono stati scortati dalle forze dell'ordine.
Ora la cronaca: inneggiavano contro le forze dell'ordine i giornalisti nel gruppo Facebook fondato proprio da Emanuele Mancuso, figlio del presunto boss Pantaleone alias l'ingegnere, poi chiuso dalla polizia postale a seguito di una serie di segnalazioni, con questa motivazione che Pino Marasco, candidato a sindaco di Nicotera, ha espulso dalla sua lista elettorale Alex Cocciolo, di 23 anni, lista per un posto da consigliere comunale nelle prossime elezioni per il rinnovo del Consiglio Comunale, sciolto per infiltrazioni mafiose. Adesso vediamo i nostri 100 secondi di cronaca. Un assistente capo della polizia penitenziaria è stato aggredito da un detenuto nella casa circondariale di Paola, dove al 30 settembre erano ristretti circa 219 detenuti, la metà dei quali stranieri. Lo rendono noto Giovanni Battista Durante, segretario generale aggiunto del SAP, e Damiano Bellusci, segretario nazionale. Due corrieri calabresi, marito e moglie di 35 e 29 anni, che trasportavano a bordo di un'auto circa 1 chilo di cocaina, sono stati arrestati dalla Guardia di Finanza di Catania. La sostanza stupefacente, destinata presumibilmente al mercato etneo, avrebbe fruttato nella vendita al dettaglio circa 100.000 euro. I due coniugi sono residenti a Rosarno, nel Regino. È stato arrestato per rapina aggravato un 60enne già noto alle forze dell'ordine. Insieme ad un complice ha tentato di rapinare un market a Cosenza. I due, con il volto coperto e armati di un coltello e una pistola, avrebbero minacciato la cassiera. Il rapinatore, che impugnava il coltello, ha tentato di portar via l'intera cassa, ma nella confusione ha portato via l'hard disk del computer. Scattato l'allarme, sul posto sono intervenuti i carabinieri, che hanno rintracciato e arrestato uno dei malviventi. Incendio questa mattina in un istituto tecnico commerciale di Soverato. Il rogo, che sarebbe di natura dolosa, ha interessato una catasta di cartoni posizionata all'esterno della scuola. Il tempestivo intervento dei vigili del fuoco ha evitato il propagarsi delle fiamme all'interno dell'edificio. Sull'accaduto sono in corso le indagini. Ancora sgomberi a Reggio Calabria, dove la prefettura ha disposto l'allontanamento delle persone che avevano occupato abusivamente immobili confiscati all''ndrangheta. Polizia di Stato, Carabinieri e Guardia di Finanza hanno dato esecuzione allo sgombero di 2 immobili, uno a Sant'Ilario dello Ionio e l'altro a Marina di Gioiosa Ionica, entrambi confiscati a famiglie di 'ndrangheta della zona. Un'altra notizia: al termine di indagini condotte dai Carabinieri di Potenza e coordinate dalla Procura della Repubblica di Castrovillari sul furto e la ricettazione di veicoli agricoli, sono stati arrestati 2 calabresi, un 39enne di Corigliano Calabro e un 31enne di Laino Castello, con precedenti penali e già ristretti per altra causa. I militari hanno eseguito i provvedimenti di custodia cautelare e domiciliari emessi dal GIP della città calabrese durante le indagini iniziate nel mese di maggio del 2017. Fra le province di Potenza e Cosenza sono stati recuperati ben 5 mezzi agricoli per un valore totale di circa 100.000 euro. Adesso ci spostiamo a San Ferdinando. Per la Tendopoli l'amministrazione comunale è stata costretta a ricorrere all'affidamento diretto. La gestione della nuova Tendopoli, quella voluta dalla prefettura di Reggio Calabria, che ha portato un po' di ordine e civiltà per i migranti di San Ferdinando, non è di facile conduzione, anzi è una bella gatta da pelare, visto che il comune è stato costretto a ricorrere nuovamente per l'amministrazione dell'accampamento ad un affidamento diretto. Alla fine di giugno la stazione unica appaltante della città metropolitana di Reggio aveva accertato che nessuna impresa è stata disposta ad occuparsi dell'organizzazione della Tendopoli. Il contratto prevedeva la gestione di 12 mesi e prevedeva anche una spesa di 120.000 euro, di cui 72 per le spese di personale. Gara andata deserta e il comune, guidato dal sindaco Andrea Tripodi, è stato costretto a individuare nella white list della prefettura un'associazione idonea e riconosciuta che potesse garantire tutti i servizi richiesti per altri 3 mesi. La società è stata individuata in Liberi di Fare, una SRL con sede a Reggio Calabria, che, convocata negli uffici comunali, ha dato disponibilità per la gestione temporanea di 3 mesi della Tendopoli per un compenso complessivo di 38.000 euro. La società dovrà controllare gli accessi all'accampamento, ovvero il front office, avrà compiti amministrativi di segreteria e aggiornamento di una banca dati dei residenti e infine nella manutenzione ordinaria e nella pulizia dell'area e degli spazi comuni. Ed ora a Cosenza, dove la mostra fotografica di Teresa Marano, che racconta i luoghi più belli della nostra terra, è stata inaugurata a Villa Rendano.
50 scatti è un piccolo viaggio nelle nostre terre, ricche di storia e di cultura, è la mostra fotografica di Teresa Marano, ospitata a Villarendano, un evento patrocinato anche dal comune di Cosenza. Sono fotografie che ho scattato tanti anni fa, poi mi sono fermata, non ne ho fatte più perché mi sono sentita appagata, ecco. Nasce forse dall'infanzia, l'amore per i nostri borghi, per i nostri luoghi. Sono cresciuta in uno di questi luoghi e non è una passione, è proprio un modo di vivere, una vita dei nostri borghi che comunque è stata sempre complessa ma nello stesso tempo semplice. Mi ha dato moltissimo, mi ha dato una vitalità e un amore per la vita, per la natura. Io, grazie a uno di questi luoghi dove io sono nata e cresciuta, posso dire di aver avuto un'infanzia felice, felicissima. La mostra fotografica di Teresa Marano è visitabile fino a sabato. Il costo del biglietto comprende la visita al Museo Multimediale Cosenza Itinera e parte del ricavato sarà devoluto all'associazione animalista AIC Ollus, Adottami in Calabria. Domenica 14 ottobre invece a Villarendano, in occasione della Giornata Nazionale delle Famiglie al Museo, il Museo Multimediale Cosenza Itinera offrirà alle famiglie visite educative, giochi a tema e tante altre attività, tra cui l'iniziativa Piccolo ma Prezioso alle ore 20. Ora parliamo di calcio con la Serie B ferma per gli impegni della Nazionale. 2 sono i colpi a sorpresa in Serie C per il Rende alla vigilia proprio della sfida con il Potenza. Negro e Galli puntelleranno l'attacco e la difesa dei biancorossi, mentre il Catanzaro sarà di scena domani pomeriggio a Pagani, mentre la Vibonese ospiterà domani sera la Cavese. La Regina invece giocherà in posticipo al Marco Lorenson di Rende con il Siracusa. Colpi quasi a sorpresa per il Rende. Michael Negro e Jacopo Galli da oggi vestono il biancorosso. La squadra di Francesco Modesto puntella attacco e difesa inserendo 2 elementi di spessore. Negro, attaccante classe 88, nella scorsa stagione ha giocato nel Pisa accanto a Moscardelli. In passato con il Matera ha collezionato 17 reti in un solo campionato. Svincolato dalla società toscana, era stato accostato a diverse squadre, ma la società del presidente Coscarella è riuscita a vincere la concorrenza. Galli, terzino destro, classe 1993, era svincolato dopo l'esperienza nella Casertana, caratterizzata da un infortunio al ginocchio. Si allenava col gruppo allenato da Modesto già da qualche settimana. Domani sera a Lorenson sarà di scena il Potenza, un'occasione da non fallire per ritornare alla vittoria dopo gli stop in Coppa e campionato. Con Galli ho avuto la fortuna di giocarci a Crotone, quindi conoscevo già il ragazzo, conoscevo la sua professionalità. È un giocatore che viene da un infortunio l'anno scorso con la Casertana, però adesso è ripresa, quindi e sicuramente ci darà una grossa mano perché comunque è un giocatore di livello importante. Negro si conosce, quindi non sono io a raccontare chi è Negro perché comunque già ha una carriera importante sia in queste categorie sia in Serie B. È un goleador, dove è un giocatore che fa 250 partite, che ha 30 anni e fa 92 gol, 93 gol in carriera. Per me è un bomber, quindi poi dobbiamo essere bravi noi a metterlo nelle condizioni per fare gol con noi. Sarà di scena a Pagani il Catanzaro, lì dove i giallorossi hanno aperto la stagione con un successo e l'11 di Auteri al Torre dovrà cercare il bis per tenere testa o recuperare terreno nei confronti delle prime. Scontro diretto per la salvezza tra Vibonese e Cavese che si affronteranno alle 20:30 a Razza. Il difensore Silvestri sarà auto per infortunio, ma Orlandi dovrebbe recuperare altri elementi acciaccati. Dovrà attendere lunedì la Regina per misurarsi col Siracusa. Non si tratta di un normale posticipo, ma di una scelta forzata dall'indisponibilità del Granillo, che costringerà gli Amaranto a chiedere in prestito il Marco Lorenson di Rende e a variare il proprio calendario. Una situazione logistica particolare che si somma alle difficoltà incontrate dalla squadra di Cevoli in questo inizio di campionato. Adesso vediamo le previsioni del tempo.
La perturbazione nord-atlantica che ha causato un marcato maltempo sulla Sardegna e nord-ovest dell'Italia, nelle prossime ore tenderà ad esaurirsi a causa della presenza di un vasto e robusto anticiclone sull'Europa orientale. Sulla nostra regione, nella prima fase, la giornata di venerdì, causerà un'accentuata variabilità accompagnata da una debole stabilità. Il miglioramento però già nel corso della seconda parte della giornata. Si prospetta infatti un fine settimana all'insegna del tempo stabile. Passiamo alla previsione in dettaglio per la Calabria. Sabato, generale condizione di tempo stabile e soleggiato, salvo locali addensamenti pomeridiani sui rilievi, con possibili fenomeni. Temperature stazionarie che risulteranno al di sopra delle medie stagionali di alcuni gradi. E adesso analizziamo lo stato di mare e venti. Sabato, poco mosso il Mar Tirreno con venti in regime di ebbrezza, mosso il Mar Ionio con venti deboli dai quadranti settentrionali. Ed infine, prima di salutarci, vi ricordo che oltre al nostro sito web www.medeincalabria.it potrete seguirci sulla nostra pagina Facebook Made in Calabria. Per noi è tutto, io mi fermo qui, grazie per averci seguito e buon proseguimento con i nostri programmi, arrivederci. Cerca Teleeuropa sul tuo Play Store o Apple Store e scarica la nostra app.